Perché non lo faccio mai, non lo leggo mai Perché è un pezzo molto, molto profumale E che senso? E che senso? Dai, Stefano, non ti hai visto mai sulla città, Stefano? Bravi! A più di anni da noi, ce ne vendiremo probabilmente Sicuramente Sicuramente Dai, io ci provo a fare gli altri E che si vise? Ma io, passi, passi, ma io, passi, che superi Stavano, si vince un cazzo Venga, borsa! Stavano 33 Ma sai cosa fare? Trentini? No Dopo che io mi sia un pezzo Se non abbassi questi strumenti Che non si tradisci un'arca Che non si tradisci un cazzo Io l'ho passata già L'ho già passata Mi chiederò E me le pentirò 33 Portavo i bambini via Lasciassi i bambini in terra Evaporassi sola L'illusione dei forti Babbo Natale sudava Sarebbero bastati pochi giorni Figli naufraghi così Si è diventata veloci Riassestavo la sedia vuota Quanti tocchi tuoi l'avevano apprezzato Non avrei potuto contarli Tutti in polvere Nella testa E bastare i ricordi Ti bastava guardarmi Ti bastava guardarmi I tuoi occhi dappertutto E io nemmeno sostavo più Sotto la doccia dei tuoi ammonimenti Sorrisi complici Premure per altri Fieri brevi commenti Oggi è brutto È proprio brutto Mi cerco i tuoi occhi Dappertutto E poi i tuoi occhi Sono dappertutto Intorno ovunque Dimmi com'è che non li incontro mai E i miei soldi sanno quanto ti vorrei Fosse pure uno sono Ma poi ce la so Te ne chiederei un altro Un altro soltanto Atti mi sono Resta lì Dove non ti posso vedere Consuma il mio amore Mamma senza parlare Ti bastava guardarmi Mangiami lenta E che tu ripresendo Ma almeno questo è niente A trascinarmi a segno Tra un perché E tanti no Consumami il cuore Fallo appuntito come manita Che con sangue ti possa inviare Quelle lettere che non ti ho scritto Fallo appuntito come avessi un coltello A pugnalarmi il collo A pungolarmi il petto Riportandomi dentro Alle fotografie che non abbiamo scattato Condividi con me Questa fame androce E non abbracchiamoci mai A lasciarla andare In pace